Vi siete a pezzi ragazzi? Ma lavorano per me adesso! Vuoi? Ho tutto il giorno libero! Annientatelo! Vuoi sfidarmi? Non so che non sei la... La vuoi? Ne ho avuto abbastanza! Nuovo mapello! Vuoi dariti di mezzo? Prendeteli i robot! Il mio bellissimo robot! Oh che schifo! Oh che schifo! Sei speciale Hulk? Sei un pezzo di plastica fatto per essere gettato via! Su Hulk! Stai calmo! E poi? Perché non tornate con noi a far parte della nostra famiglia? Stare a casa significa fare schifo! In casa! Ma ho... Ah! Ehi! Mettela! Ehi! Mettela! Idiota! No! Ehi! No! Ehi! Ehi! Mettela! Ma è così... Ehi! Seguitelo! Attaccate! Attaccate! Ehi, te l'abbiamo fatta! Tocca della cuffia! Non andrai da nessuna parte! No! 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 No!